Benvenuti, Albert. Caro presidente, benvenuto in Ungheria. Ho capito, mica Sorenzi. Mamma mia, quanto sei bella. Oh, mio Dio! È morto. Il corpo sta dentro la barra. Uno scandalo da evitare a tutti i costi. Signor Bianchini. Un marito, ecco il manterbo. Acqua delle terme. Martina Stella. Se si venisse a sapere in Italia, succederebbe un palatrack. Massimo Ghini. Vero politico si riconosce nel momento della crisi. Ricky Memphis. Natale a 5 stelle. Venerdì in prima serata.